Citroen DS5 compie 60 anni e la ricorrenza non poteva di certo passare inosservata, infatti per festeggiare la linea DS ha realizzato la serie limitata 1955 e oggi vi vogliamo mostrare la miraglia DS5 Hybrid 4x4. Elegante e raffinata più che mai in questa nuance blu zaffiro, l'allestimento a livello estetico include loghi dorati sulla carrozzeria che evidenziano il sessantesimo e una tramatura esclusiva sugli specchietti. La cura al dettaglio, ispirata alle più prestigiosi messon parigine. La troviamo anche all'interno dell'abitacolo, tradotta in sedili in pelle lavorati come il cinturino di un orologio. Buon compleanno DS, festeggia insieme a noi, il nostro staff ti aspetta. Noi siamo la Ratti non solo auto, ci troviamo a Barzago a solo due passi dal lago di Como. Grazie.